calmi nella penombra che gli alti rami spargono penetriamo il nostro amore di questo silenzio profondo uniamo le nostre anime i cuori ed i sensi in estasi in mezzo ai vaghi languori dei pini e dei corbezzoli e dei corbezzoli socchiudi gli occhi incrocia le braccia sul seno e dal tuo cuore assopito scaccia per sempre ogni progetto grazie a tutti lasciamoci persuadere al dolce soffio che culla e che ai tuoi piedi viene ad increspare le onde di erba rossa di nuovo sì di nuovo sento che vado che parto nel treno, nei treni sento che va che vieni inutile domandare alla terra al mare alla stella polare né la sabbia né la spuma né la stella ti daranno ragione di lei però ti aspetterò ti aspetto a ogni angolo per vedere se vai se vedi se innovini non c'è non c'è non c'è non c'è l'agra